Mi chiamo Alice e ho 27 anni e domani mi sposo. Mi trema il cuore dalla felicità. Sento tutte le farfalle nello stomaco, di tutto il mondo, tutte dentro. Sposo Luigi, l'amore della mia vita, l'amore che arriva e ti ci butti dentro ed è bellissimo. Mi chiamo Alicia, ho 30 anni e sono incinta. Ho la nausea alla mattina, appena mi metto seduta sul letto dopo aver aperto gli occhi. Luigi mi dice che sono bellissima, ma io mica li credo, sono ingrassata di 10 kg, però mi faccio coccolare lo stesso. Mi chiamo Alicia, ho 31 anni e da qualche mese stringo fra le braccia Francesco. È buono Francesco, e sa di latte dappertutto, sui capelli, manine, piedini. Fallo smettere di piangere, Cristo! Ieri è scappata una mano sulla mia faccia. L'ho perdonato subito. E è stanco. Questa paternità lo trova impreparato. Mi chiamo Alice, ho 32 anni e oggi, guardandomi allo specchio, ho notato un livido sul braccio destro, poi uno sullo zigomo e uno vicino al labbro. Ora mi trucco per bene e sparisce tutto. Mi chiamo Alice, ho 33 anni e stasera sono finita al pronto soccorso. Tre costole rotte. Luigi mi ha mandato un calcio su un fianco. Ma non è colpa sua, non è colpa sua. Lui è così stanco ed io così distratta che sono caduta in cucina mentre li portavo in tavola il piatto e le posate. Mio marito ha provato ad aiutarmi a rialzarmi, invece mi è caduto addosso. Così, ho detto in ospedale. Sicura? Sicura, ho risposto piano, col dolore che mi tagliava il respiro. Mi chiamo Alice, ho 35 anni e stamattina Luigi mi ha ficcato un coltello in gola. Ho sentito la lama entrare nella carne. Per qualche secondo ho trattenuto il fiato e ho pensato: ma sta capitando a me? Per davvero sta capitando a me? Sono morta dopo qualche ora, senza più sangue. Mi chiamo Alice e ora sono nuvola, pioggia, terra e mare. E respiro di madre su tutti gli orfani di questo mondo.